Grazie Aspetta, Manoel. Grazie, grazie Gianni. Bravo, alza la testa! Brava, palla! Mamma mia, bravo Luca! Bravo Rocce! Sicuro, l'uovo che arriva, sicuro, bravo, ecco la mano, va bene Ricci, deciso Ricci però. Ehi, allora non è andato nessuno eh, è sicuro, arriva la tua, dai, bravi, allargati, allargati, dai Medi, dai Medi, dai Medi, l'uovo dietro, l'uovo che arriva, l'uovo che arriva, l'uovo che arriva, va bene, va bene lo step, dai Marco, dai Marco, gioca! Oh, oh! Oh, mamma che era pagno, la sospagna la rossa, la sospagna la rossa, la sospagna la rossa! Emanuele, venuti, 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 e poi qua, e poi qua! L'uovo, Ricci, io ho la testa! L'uovo, ce l'hai sempre addosso, ce l'hai bravo! Vai giù, metti le metri! Vai, eh! Bravissimo! Manoel, cos'è quella roba? Manoel, dai! Che va largo! Ricci ragiona, Ricci ragiona, bravo, rapido ora, rapido! Va bene! Va bene, buono! Marco! Bravo! Dai, Luca, che magari sei giusta la testa, dai! Bravo, Luca, dai! Bravo, Marco! Bravo, Ricci, girati, Ricci, guarda la palla, guarda dove giocano, Ricci! Scendi, Ricci, ora! Scendi, Ricci, scendi, Ricci! Aiuta, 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 metti tu la palla, veloce! Guarda di tempo! Arriva, gira! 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 Marco, Marco, qua! Bravo, bravo! Marco, qua! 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 Brava! Posizione, ehi, Luca, eh, Matteo! Marco, se ti sfila Luca, devi stare tu, Marco! Quando Luca ti passa in avanti, devi stare tu dietro, ok? Ok, dai, scendiamo! Ok, dai, scendiamo! Staccati, Ricci! Ok, Ricci, va te dentro di qua! Luca, Matteo, dobbiamo tornare prima lì! Ciao! Ciao! Buongiorno! Bell'appoggio di Simone, ha visto? Come che l'ha fatto? Bell'appoggio di Simone. Non male, eh? È appoggiato Simone, dietro e... mamma mia grande Matteo bravo Medi grande è una rovesciata che mi hanno raccontato di qua Andrea di qua Andrea veloce staccati staccati Manuel oh Matteo Matteo di qua non la passa più all'altro Lory andiamo avanti Medi quando vai su quello lì non fagliela a passare al centrale mandalo di là gira Simone Simone grande Luca eccola lì Medi vai per gol Dory dobbiamo andare avanti non indietro sempre dai avanti Matteo ma c'è ma c'è mi rimesso ce la facciamo allargati Lorenzo calma scarico sì sì ma sicuramente la chiamata vieni via Largo Matteo Largo Matteo Roce ce l'hai qua dai Marco non ti girare solo solo te l'ho chiamato Largo il compagno vieni qua non dare palla dietro commetti difficoltà Luca fai gol calma calma Lello gioca ok vieni scendi Marco bravo Roce bravo Roce dai raga recuperiamo forza Matteo dai dai Roby uno in mezzo a Capoli sul sete che prende palla subito guarda Luca alza sta testa Marco grande largati Manuel Manuel portati via l'uomo bravo va bene va bene giocca Lorenzo oh non fallo scendere giocca aiuta Lello bravo largo Matteo largo Matteo vai Matteo guardalo buona Marco via il tiro guarda Lello! Lello! Oh, a te! Barriera! Vieni! Barriera! Barriera! Vai Lello! Aspetta! Il doppio portiere! Aspetta, fagli la punizione! Gatti, guarda la palla! C'è il portiere eh? C'è il portiere eh? C'è il portiere eh? C'è il portiere eh? Un cecchino! Un cecchino! Un cecchino su questo! Matteo! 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 Uhhh! Ma che fanno bene? Subito! Eh dove ce l'ha? Uhhh! Allora ai ragazzi! Uhhh! Indannate burro! bravo Marco giro veloce ancora Manuel bravo Lory riccardo bravo Luca Andrea vieni Matteo stai esterno bravo bravo Andre non ci mette stai esterno bravo stai ehi Manuel la devo la devo fare Emanuele, Marco, bravo Emanuele, Marco, vieni, qui vieni Marco Emanuele, Marco, vieni, qui vieni Marco, vieni, qui vieni, qui vieni, qui vieni, qui vieni Gioca, dai ragazzi, dai ragazzi, convinti, gira Emanuele, bravo Marco, vieni via Matteo, vieni da me, vieni da me, vieni da me, buona girala, subito Bravo Lory, bravo Lory, gioca adesso, tagli anche tu che vai a far fuori Gioca, vieni da me, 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 vieni da me Non ho capito niente Emanuele, è forte, ha fatto una diagonale perfetta, come si dice, in questi cari Emanuele, vai ad avanti, esce Marco, capito? Dai, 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 vieni da qua Ma, ehi, c'è il tempo, c'è Marco, c'è Marco Non balli in mezzo Bene, Marco Bene, Marco Bene, Marco Bravo, bella pala, di qua Luca Calma, calma, Luca, calma Eccolo, bravo Lello Ancora eh, ancora Simo, Simo, ti faccio vedere Va bene, va bene, va bene, Gianlu Luca, te la porti bene con il porta Dai, bravissima, dai No, no Sì, Emanuele, Emanuele Calma, Gianluca, Gianluca Ora, bravo No, no No, no No, no Lello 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 5-3 Dai, Manuele, dai, Manuele Bene, Luca, molto bene Calma, calma Fatti, Matteo Eccolo, Matteo Bravo, bravo, bravo Lorenzo Torna adesso, ero lì Torna adesso, lori Tori, sì Ricci, vai a sinistra Pollice, a mezzo Pollice, a mezzo Pollice, a centrale Centrale, difessore Centrale, centrale Bravo, grazie Bravo, bravo Vai, Manuele Vai, Manuele A te Ce l'hai, Anni? Va ancora Bravo, Luca Ancora, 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 Luca Dai, dai Gioca, Lello Lello Dai, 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 dai Ce l'hai lo scarico, eh? Dai Va bene, bravo Dai Allargati, Giuliano Cinque minuti Quattro minuti e mezzo Grazie Bravo, vai, vai a Gialu Goal, eh Gialu A Gialu Siamo là Siamo là, Matteo Matteo Matteo, siamo stanchi Giochiamo un po' più, ecco Bravo, Matteo Da Roma, là Sì, guarda L'anticipo Va bene, Ricchi Va bene, Ricchi Grazie Ragazzo Ragazzo Roma E' Roma E' Roma E' Roma E' Roma Vai, Lello Domenica Bravo, Raggiulo Grazie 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 La La Con La L'acqua La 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 L'arco! L'arco! Bravo! Vieni, vieni vita! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Bravo! Sei bene? L'arco! Lorenzo! Lorenzo vieni a metà campo! Chiudiamo il centrocampo! Sheriff! Bravo Lola! Triplete, triplete! Gioca, eh! Dai, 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 su veloce! Dai Gianluca! 1-2! Rikki! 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 No! Rikki! 2 minuti prima! Rikki! Sぶa! Quintana 2 minuti tocca? Rikki! Siamo a salutare, ragazza! Siamo a saluta lì! Sì! Siamo a saluta lì!